Ciao a tutti, benvenuti nel nostro canale Into the Van Family. Oggi faremo l'unboxing del Wing Gastra Cross 5.2. Se non siete ancora iscritti al canale fatelo in modo da non perdervi i prossimi video. Vai con la sigla! Lo zaino in dotazione risulta essere preciso per la vela, né abbondante né stretto. Nella tasca anteriore troviamo due buste che contengono vari accessori. All'interno dello zaino troviamo la vela vera e propria, piegata in tre parti. Lo zaino nella parte inferiore presenta una zona ventilata per evadere l'umidità. Vediamo nel dettaglio gli accessori. Nella prima busta troviamo un portachiavi tipico di Gastra, troviamo un comodissimo set per riparare il bladder, che è la vescica all'interno della struttura dell'ala, e troviamo un set di adesivi sempre marchiati Gastra. Non può mancare il manuale di istruzioni, fondamentale per capire bene a che pressione gonfiare la vela. Inoltre abbiamo due patch adesivi che possono servire per riparare qualche taglietto nella struttura principale della vela. Nella seconda busta troviamo il leash da polso, che collega il nostro braccio alla vela in modo da non perderla in acqua. Al primo impatto la vela sembra essere molto leggera e bilanciata. I materiali sono ottimi, lo zaino è ottimo e la dotazione di serie è abbastanza sufficiente rispetto anche ad altre marche che offrono meno. Ragazzi, non vedo l'ora di provarlo in acqua. Ci vedremo presto per il prossimo video con la prova di questo Gastra Cross 5.2. Ciao ciao!